Vai Gecko Io non ho paura Ben fatto ragazzi, avremo sushi ghiacciato per colazione No, no figliolo, guarda qua Vedi il leone? Guarda il leone, a chi fa il leone Senti figliolo, se puoi crescere e diventare come il tuo papà Un giorno devi imparare a combattere Papà So, so, alla che ti faccio vedere una cosa, d'accordo? Vedi questa macchia? Io e te siamo uguali E quando sarai più grande diventerai il leone alfa come il tuo papà Fa vedere come combatti Pronto? No, alla che non si parla Ti diverte molto, non è vero? Sei uno strano cucciolo, proprio strano Te lo dico Andiamo forza, riproviamoci No, alla che Basta, smettila ora, smettila, sacripante È così avvilente quando non vengono su come vorresti tu Ma cunca, non mi starai sfidando di nuovo Guarda il lato positivo, Zuba Dopo che ti avrò sconfitto e sarò diventato il leone alfa Avrai molto più tempo da passare col tuo patetico figliolo Prima che ti prenda a calci, fammi capire soltanto una cosa Perché vorresti diventare il leone alfa? Sono più bello, ho la criniera più folta, sono subdolo e furbo E voglio che si faccia quello che dico io Cominceremo la lotta al tre Guarda bene, alla che Adesso papà lo mette al tappeto Chi è il leone alfa? Sei tu Non dimenticartelo E questo alla che era un attacco Alla che? Vieni fuori dalla riserva Bravo, così Vieni, micio micio Ah, questo è davvero speciale Ce lo pagheranno un bel po' Cioè, diventa sempre più facile Alla che? Alla che? Alla che? Alla che?